10, 5, 4, 3, 2, 1, vai, vai 20, tieni sinistra 4, meno gira, in destra 4, meno meno, per sinistra 4, gira e tieni, per tieni 100, destra 5, molto lunga, 40, tieni sinistra 3, meno, per destra 3 più, in sinistra 4, meno 20, tieni destra 5, per tieni sinistra 5, 20, destra 5 lunga, gira e tienila, e sinistra 3, lascia, 3, lascia, 30, destra 4, 50, ritarda poco, sinistra 4 più e chiude, 70, destra 5 meno e vista cartelli, vai, 80, stai esterno, sinistra 5, gira e chiude, vai, primo piri, secca sinistra, vai, primo piri, destra 3, secca, vai, 80, tieni destra 3, in sinistra 4 e gira, destra 3, gira, occhio interno, occhio interno, in sinistra 4, 100, vai, tieni sinistra 4 più e gira, in sinistra 4 più, secca, vai, 150, accenno sinistro, attenzione, tornante destro 1, per tieni sinistra 3, meno, gira e lascia, e diventa tornante sinistra 1, in destra 3, bravo, destra 3, 20, tieni destra 5, in sinistra 3, 40, in tieni sinistra 3, due tempi, secondo vai, 70, subiri, tieni destra 2 e gira, 10, destra 3 più, in sinistra 5, lunga tieni, destra 4 lunga, gira e su casa chiude, casa chiude, 10, ritarda, subiri, sinistra 3, meno e vai, e diventa 5, per destra lunga, lunga 70, su albero, tieni destra 5, per sinistra 4, meno, lascia, 80, tieni sinistra 3, lascia, 70, su rail, tornante destro 1, sinistra 5, per destra 5, attenzione, accenno destro, tornante sinistro 1, 100, 100, tieni destra 3, destra 5, in sinistra 5, in destra 5, accenno sinistro, tornante destro 1, 100, 100, sinistra 5, lascia, inizio rail, attenzione stacca, tornante sinistro 1, e vai, tieni destra 5, gira 100, vai 100, vai 100, tieni sinistra 3, più, 3, più, in tieni destra 3, più, vai, in sinistra 5, 50, 50, subiri, rosso, destra 3, più, 40, in sinistra 5, vai, fine della prova, giù, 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 bravo, giù, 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 stop, stop, complimenti.